toutes et à tous, aujourd'hui la liste des courses, la liste de la spesa et la nasale en un ananas pour Lucas, des bananes pour Anne, un camembert pour Albert, des lentilles pour Henri, des champignons pour Gaston, du jambon pour Yvon et du chocolat fondant pour les gourmands. Oggi vediamo la vocale nasali ON scritta A-N-O-E-N. Ricordo che le nasali sono composte da una vocale, in questo caso una A o una E, seguita dalla consonante N, ma non si può sentire né la vocale A o la vocale E né la consonante N. È un altro suono, ON. Allora, a sinistra alcuni esempi con la AN. Yvan, Ivano, un an, un anno. In questo caso, on, an, è in fine di parola. In un an abbiamo un'altra nasale, un, e la famosa liaison. Un, prendo la N e la collego alla vocale nasale successiva. Un an. Terzo esempio, famoso goloso, gourmand. Questa volta AN è seguita da una consonante non pronunciata. Invece in danser, ballare, AN è seguita da una consonante pronunciata. Abbiamo la stessa cosa a destra con EN. Il habite en France, abita in Francia. La preposizione en si pronuncia en. Une bague en argent, un anello d'argento. Ok, diciamo un anello in argento. Questa volta en è seguito da una vocale. Si fa anche qua la liaison. Prima la nasale en, poi prendo la n che collego con la vocale. En argent. Il vento, le vent. EN seguito da consonante non pronunciata. Le lenticchie, le lentilles, EN seguito da consonante pronunciata. Abbiamo iniziato con Yvan, finiamo con Tarzan. Moi, c'est Tarzan. Qua vediamo due parole con la EN e la AN nella stessa parola. Enchanté al maschile e poi con la E del femminile. Letteralmente significa incantato, incantata, ma si usa per tradurre il piacere italiano quando si incontra qualcuno. È una parola molto bella, enchanté. Poi abbiamo l'enfant e al plurale les enfants con la liaison. La parola enfant ha due significati. Vediamo il primo esempio. Les enfants sont à l'école. I bambini sono a scuola. Poi, elle a deux enfants, une fille et un garçon. Lei ha due figli, una femmina e un maschio. Sa fille s'appelle Agnès. Son fils s'appelle Charles. Sua figlia si chiama Agnès. Suo figlio si chiama Charles. Poi una serie di verbi con la EN. Entrer, entrare, rentrer, rientrare o tornare. Primo esempio. Tu rentres a quelle heure? Letteralmente torni a quale ora, cioè a che ora torni. Vendre, vendere. Entendre, sentire. Vediamo la seconda frase. J'entends du bruit, sento del rumore. E finalmente il verbo attendre, aspettare. Ultimo esempio, j'attends le bus, aspetto l'autobus. Mi vorrei soffermare un po' sulla parola en. En è una preposizione usatissima.
en janvier, en février, en mars. A gennaio, a febbraio, a marzo. Quindi con tutti i mesi dell'anno usiamo en. Il est né en 2002. È nato nel 2002. Usiamo en. Il travaille en Italie, en Belgique. Lavora in Italia, in Belgio. Notate che en Italie, di nuovo c'è la liaison. En, poi pronuncio la N collegato alla vocale. En Italie. Un collier en or. Un sac en cuir. Una collana d'oro. Una borsa di pelle. Noi letteralmente una collana in oro e una borsa in cuoio. Quindi usiamo en per indicare la materia. Vedete anche en passant che collier e sac sono maschili in francese. Il va a Rome en voiture, en train, en avion. Va a Roma in macchina, in treno, in aereo. Di nuovo la liaison. En avion. En tutti questi casi qua è una preposizione, ma è anche il pronome ne, il pronome ne italiano. Esempio, ne mangio, j'en mange. Ne ho, j'en ai, con la liaison. Non ne ho, je n'en ai pas. La nasale en si scrive anche AM o EM, infatti troviamo la M davanti alla P o alla B. Sinistra due esempi, AMP, AMB. Un champignon, un fungo. A proposito, la parola champignon in francese disegna tutti i funghi. Se vogliamo parlare dei famosi champignon, come si dice in italiano, e c'è la foto, sono les champignons de Paris, i funghi di Parigi. Dopo champignon troviamo il prosciutto, un jambon. Sotto ho scritto anche accanto a un jambon une jambe, una gamba. Jambon viene dalla parola jambe, perché il prosciutto sarebbe la parte superiore della gamba del maiale. A destra, dopo la AM, vediamo la EM davanti alla P o alla B. Un empire, un impero, e sempre la liaison, un empire. E secondo esempio, come nel video, un camembert. Allora c'è anche una foto della famosa frittata ai funghi, une omelette aux champignons. È giunto il momento di dire basta nasali, quindi vediamo a sinistra ANE pronunciato finalmente AN, come in Stéphane e la Toscane, Stefano e la Toscana. E a destra E accento grave NE pronunciato N. La sirène, e vediamo subito la petite sirène de Copenaghen. E je me promène, passeggio. È un verbo riflessivo in francese, quindi letteralmente io mi passeggio. Anche AN più voyelle, qualsiasi vocale, si pronuncerà AN. Riprendiamo l'esempio del video. Un ananas, con un'altra liaison, un ananas. Allora, sono belga, in Belgio si dice un ananas. In Francia si pronuncia la S finale, un ananas. Primo caso AN più A, secondo caso AN più vocale A, non è più una nasale, un ananas. Idem per une banane. Terzo esempio, anonime, anonimo, AN più vocale, non è più una nasale. Abbiamo la stessa cosa a destra con EN plus voyelle. Verbo venire, venir, il ginocchio, le genou, la volpe, le renard, parola maschile. Un disegno di
Le Petit Prince et le Renard d'Antoine de Saint-Exupéry. Ultima scheda. A sinistra AME, am, madame, amer, signora e amaro. A destra e accento grave ME, M, un poème, deuxième, troisième, un poema, secondo e terzo. Dopodiché A più due N si pronuncia anche lì an. C'è il nome Anna, Ann, oppure buon anno, bonne année. E di solito si usa dire buon anno e buona salute. Bonne année, bonne santé. A destra e due ne, N, Fabienne e la musicista, la musicienne. Et voilà, c'est fini. À la prochaine, en pleine forme, comme d'habitude.